Buongiorno primavera, dunque una delle stagioni, anzi la stagione per eccellenza per fare una bellissima traccia in gravel dove si assaporano profumi inebrianti primaverili. Siamo partiti questa mattina un pristino da San Stino di Livenza, abbiamo già fatto un po' di chilometri di strade secondarie non trafficate, siamo arrivati in questo fantastico posto, direi quasi idilliaco insomma. Bene, allora la traccia misurerà circa 145 km, sarà completamente pianeggiante a differenza delle precedenti che c'era un po' di dislivello, sarà piatta la traccia ma molto divertente. Rimontiamo in sella e partiamo. Abbiamo fatto i primi 20 km pressoché tutto su asfalto, strade secondarie. Abbiamo raggiunto su Maga, anche Portogruaro, abbiamo costeggiato un po' l'Emene ma per poco e adesso ci troviamo in questo paradiso. È un posto incredibile questo, guarda che spettacolo! Comunque siamo sempre nei pressi di Telio Veneto, mi sono fermato perché ho visto questo piccolo boschetto che si trovava diciamo alla mia destra, dunque mi sono un po' fermato e praticamente si chiama Prati delle Parse, è fantastico. Dunque se avete magari voglia anche di fare la classica uscita primaverile all'aria aperta, questo è un posto in cui magari si può anche venire qui a riposarsi, a stendersi, a rilassarsi un po' in mezzo alla natura, cosa che ovviamente darà un beneficio enorme. Allora ci rimettiamo in sella e proseguiamo su questa strada che vi faccio vedere in anteprima, è lunga e sterrata ma è fenomenale, guardate. Questo lo potremo veramente definire un gravel drittone. Siamo arrivati a Madrisio in provincia di Udine, siamo a un terzo del percorso, adesso la traccia prevede anche un cambio di direzione, dunque seguiremo il tagliamento circa fino a Bibbione, dunque verso sud, dunque verso il mare. Ah, che buono il profumo della colza! E che colori anche, caspita che belli! Arrivati alla Tisana, qui alla mia destra vi faccio vedere c'è il tagliamento in tutta la sua maestosità. Dunque questo tratto diciamo di tagliamento fino alla Tisana è stato veramente strepitoso, dunque si è alternato un po' di sterrato a strade diciamo ciclabili in asfalto. Fantastico, provatela perché veramente merita. Le temperature si stanno alzando veramente in maniera importante e adesso cominceremo anche a togliere i manicotti e a sbracciarci e prendere anche un po' di colore, perché no? Bene, dai, andiamo avanti.
Siamo quasi al 75esimo chilometro, siamo su questa ciclabile tirata al lucido, ovviamente sterrata, siamo quasi vicini a Bibione, però adesso faremo un'inversione e cominceremo la via del ritorno, perché siamo esattamente a metà percorso. Siamo passati, diciamo, dagli sterrati lungo gli argini del fiume Tagliamento, siamo arrivati più o meno a Bevazzana, che è prima di Bibione, e adesso ovviamente lo scenario è completamente cambiato. Qui siamo praticamente in laguna. Avete visto già in precedenza queste favolose costruzioni che sono comunque delle residenze private, che sono praticamente sono costruite come i vecchi casoni di pescatori, insomma. Giornata è fantastica, temperature caldissime, sono veramente calde. Qui ci troviamo comunque di fronte a sterrati che sono dei drittoni infiniti, tra l'altro, e che dire, giornata veramente incredibile. Bene, montiamo in sella, continuiamo il nostro percorso e prossima tappa sarà Concordia Sagittaria. Allora, siamo arrivati al 100° chilometro, avete visto che posti fantastici, veramente incredibili. Adesso lasciamo la parte lagunare e rientriamo nell'entroterra, e dunque stiamo ritornando verso il punto di partenza, però dobbiamo fare ancora una tappa molto importante che vi avevo già anticipato prima, se non ricordo. Ci fermiamo a Concordia Sagittaria. Arrivati a Concordia Sagittaria, che è attraversata tra l'altro dal fiume Lemene, che abbiamo visto questa mattina arrivando a Portogruaro. Qui alle mie spalle avete un sito archeologico nei ritrovamenti dell'epoca romana. Come sapete, io nelle mie tracce, non in tutte, però quando posso riesco comunque sia a mettere la parte naturalistica in primis, ma anche la parte culturale per chi volesse fare cicloturismo. Bene, ci manca veramente poco per chiudere la traccia, una trentina di chilometri, ci rimettiamo in sella e ripartiamo. Siamo usciti da Concordia ormai da un bel pezzo, abbiamo fatto dei lunghi tragitti di asfalto, per non chiamarli drittoni, contro vento, una cosa veramente pazzesca. Adesso siamo praticamente costeggiando l'argine del fiume Loncon. Qui
si chiude l'anello, siamo arrivati a San Stino di Livenza, siamo praticamente in piazza, abbiamo il municipio qui alle mie spalle. L'anello si è chiuso con 140 km, con circa, penso, un 70% di sterrato, dunque una traccia entusiasmante sia sotto l'aspetto della traccia stessa e sia sotto l'aspetto meteo. Bene, vi ricordo di iscrivervi al mio canale, mi raccomando, seguitemi sempre numerosi, mettete mi piace ai video se vi sono piaciuti e seguite i miei profili Instagram e Facebook, sempre Non Solo Gravelandre. La traccia la metto in descrizione del video, chi la volesse deve registrarsi, diciamo, sia su YouTube che su Komoot, mi raccomando, altrimenti la traccia non la vedrete mai. Bene ragazzi, alla prossima, ciao!